Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Io sono Miss Christy e oggi andremo ad esplorare il quarto habitat della riserva delle creature magiche. Vi lascio qui sopra i link per poter vedere il video sulle praterie, il video sulla foresta e quello della foresta oscura. Oggi insieme andremo ad esplorare il Lago Nero. Andremo a esplorare insieme l'habitat, vediamo quali creature ci sono al suo interno e poi li andremo a classificare insieme. Eccoci arrivati, vorrei dare un taglio differente a queste tipologie di video, quindi vi lascio a questa clip. Il Lago Nero è un lago scuro situato accanto al castello di Hogwarts. Tradizionalmente i nuovi studenti del primo anno raggiungono il castello per la prima volta attraversando il lago in barca, accompagnati dal guardiacaccia Hagrid. Per la seconda prova del torneo Tre Maghi, i partecipanti dovevano raggiungere il fondo del lago per salvare un loro caro. Inoltre è lo sfondo di una delle scene a mio avviso più belle di tutta la saga, quando Harry riesce a cavalcare l'ippogrifo Fierobecco e insieme sorvolano il lago. Infine il lago è la casa del calamaro gigante e di una comunità di maridi. Il sotterraneo di Sepverde si trova esattamente sotto il lago. Eccoci di ritorno e vediamo subito qual è la prima creatura che troviamo all'interno di questo habitat. La primissima creatura è un Plimpy. Il Plimpy, che significa essere paffuto, è un pesce che abita nelle profondità dei laghi. Il loro corpo è sferico e maculato, ha due lunghe zampe gommose e palmate e non è particolarmente pericoloso per gli umani, anche se i maridi lo considerano un flagello. Credevo di non aver mai sentito nominare questa creatura, ma in realtà rileggendo la saga, nell'ultimo capitolo, Xenophilus Lovegood mente al trio dicendo che Luna è giù al ruscello che pesca Plimpy d'acqua dolce, mentre in realtà è stata rapita dai Mangiamorte. Afferma che è richiestissima la loro zuppa. Passiamo alla seconda creatura di questo luogo che si nasconde qua sotto ed è un avvincino. L'avvincino è un demone acquatico di colore verde pallido che si trova nei laghi di Gran Bretagna e Irlanda. Gli avvincini sono molto aggressivi sia con i babbani che con i maghi, anche se sono tuttavia facili da neutralizzare. I maridi li tengono nelle loro case come animali domestici. Compaiono nel quarto film della saga durante la seconda prova del torneo Tre Maghi. È una creatura che appartiene al folklore anglosassone, originaria della contea dello Yorkshire. Si tratta di una versione locale dell'uomo nero, usata soprattutto per tenere lontani i bambini da specchi d'acqua o paludi potenzialmente pericolose. È rappresentato come una creatura acquatica color fango, con grandi occhi gialli e lunghi tentacoli con i quali afferra gli sventurati che si avventurano troppo vicino nelle pozze d'acqua dove vive. Passiamo adesso alla terza creatura che si trova qui ed è un purvincolo. Il purvincolo è una creatura simile ad un topo che si trova nelle zone costiere della Gran Bretagna. Sulla schiena ha un'appendice simile a un anemone di mare. Queste, se messe in salamoia ed ingerite, danno protezione da incantesimi e maledizioni, ma un eccessivo uso provoca la crescita di peli viola nelle orecchie. Le appendici possono anche essere usate per creare un'essenza, una pozione che allevia i dolori causati da abrasioni. Il suo morso non è considerato pericoloso per i maghi, ma al contrario i babbani possono avere delle reazioni eccessive come tremori e bruciori in tutto il corpo. Andiamo dalla quarta creatura che è un vermicolo. Il vermicolo è un grosso verme marrone che vive nei luoghi umidi.
sono senza denti e assolutamente innocui. Le loro estremità, testa e coda, sono indistinguibili e secernano un muco maleodorante che è usato come addensante in moltissime pozioni. E infine arriviamo all'ultima creatura, che è un dorso rugoso di Norvegia. Il dorso rugoso è una specie di drago ovviamente originaria della Norvegia. È molto aggressivo ed è una delle razze di draghi più rare. È una delle 2 specie di drago a possedere zanne velenose ed è molto simile all'ungaro spinato, fatta eccezione per le creste nere sul dorso, le squame più dure e il suo atteggiamento meno ostile. Le sue uova sono nere e i piccoli sviluppano la capacità di sputare fuoco prima di quelli delle altre razze. Non fa parte della selezione dei 4 draghi scelti per la prima prova del torneo Tre Maghi, ma è il primissimo drago di cui facciamo conoscenza. Infatti il piccolo Norberto fa parte di questa specie. Hagrid vinse l'uovo a carte, ma dopo poco la schiusa fu costretto ad affidarlo a Charlie Weasley, che portò il giovane drago a vivere con i suoi simili in una riserva. In seguito si scoprì che Norberto era una femmina di drago e quindi il suo nome fu cambiato in Norberta. È arrivato il momento adesso di classificare le nostre creature. Come classe 1 noioso abbiamo il vermicolo. Classe 2 innocuo, può essere addomesticato, è l'avvincino. Classe 3 un mago capace, dovrebbe cavarsela, abbiamo il Plimpy e il Purvincolo. E infine passiamo alla classe 5, noto ammazzamaghi, impossibile da addomesticare, con il dorso rugoso di Norvegia. Io spero che questo video vi sia piaciuto e noi ci vediamo in un prossimo video. Ciao!